Non ho fatto nessuna manifestazione E beh, io non l'ho preso un cancio Lui mi ha preso per il braccio Io non ho fatto niente Ma io non ho fatto niente Perché mi avete fermato adesso? Io non ho fatto niente Ma gliel'ho detto i dati Ma le generalità vi devo dare Signori, questa qua è la dittatura 2.0 Nazismo 2.0 Signori, dittatura 2.0 Nazismo, neonazismo Guardatevi bene Svegliatevi